Cretinatici Odrin 50 Tombino Casotto Sinistro 1 Gira Largo Non c'è problema Bella Zia Pino Non me la da più E' stare l'unico Tra un minuto Grazie 30 al lato? Non ancora Sono a 26 di secondi 30 50 al Tombino Casotto Sinistro 1 Gira Largo Guarda il segno 3 2 1 0 50 al Tombino Casotto Sinistro 1 Gira Largo 20 Destra 2 E destra Per sinistra Allarga Allarga per il destra 2 Per sinistra 2 Gira E sinistra 2 Occhio Subito destra 2 80 80 Cicanna i balloni Sinistra 1 Per destra 1 Per sinistra 1 Destra 1 Per sinistra 1 Per sinistra 1 Per sinistra 1 Per sinistra 2 Per sinistra 3 vai Sinistra 3 vai qua 80 Ai balloni Sinistra 2 vai 80 Sinistra 1 Gira Larga 80 Stai sinistra Per sinistra Sfiora destra Sfiora destra 2 Sfiora la 50 Sinistra 1 Gira 100 Alla fine dei 100 c'è il fine Stai destra per il destra 2 Stop 50 Finito Sfiora 10 Vai 50 Alla casa in versione destra Occhio Occhio Per sinistra 3 vai 150 mossi Attenzione Scicanna Entra a sinistra Attenzione 100 Molto mossi Sinistra 5 Taglia al ponte E Destra Per sinistra Piena 100 Stai sinistra Molto mossi Sinistra Per destra 100 Alle case Destra 3 Apre vai Subito sinistra 3 Subito sinistra 3 Frena Tre muri Destra 1 chiude Molto 100 Alla casa rosa Sinistra 4 Sinistra 4 Array Destra 4 Lunga lunga Gancia dopo Sporca Odri non son calda eh Cartello rovescio Sinistra Per destra 4 Lunga lunga Gancia dopo Gancia dopo eh Per sinistra Per sinistra Taglia sporca 100 Alla casa rosa Cicca sinistra Per destra Sinistra Sinistra Destra Sinistra Destra Sinistra Per destra Per destra E destra E destra 4 Chiude Destra 4 Chiude eh Qua Sinistra 4 Tieni Tieni Sinistra Tienilo Alla casa Frena Destra 2 Taglia molto sporca Tagliala Per sinistra 5 20 20 Sinistra 4 Salta Attento qua Per destra Per sinistra Per destra 5 su dosso Taglia sporca E sinistra Molta attenzione 86 80 Mosso scusa Sinistra 3 Taglia Per dosso In destra Molto sporca Salta E destra Molto sporca Per sinistra piena Attento Per destra 4 Rail 50 Sinistra 4 Subito destra 3 Vai taglia sporca Qua destra 3 Vai taglia sporca Per sinistra 5 mosso 100 Sinistri mossi vai Al piantone 100 Al piantone E sinistra 3 Taglia sporca Subito Destra 2 Chiude stringe Per sinistra 4 E molta attenzione Frena Destra 3 Sporca taglia 20 Sinistra 4 Molta attenzione Frena salta molto Qua eh Dosso Su destra Su destra Porca Porca 50 Stai a destra Adosso Per molta attenzione Sinistra 3 Vai sporca 30 Alla casa a destra 2 No 2 no eh 50 50 Al viale fiorito Destra 4 Vai stringe Qua stringe eh 100 Ai pini Destra piena 6 a sinistra Per sinistra piena Occhio eh E destra piena Attenzione Sciccan destra Occhio Dei non esagerare Sciccan destra Sinistra e destra 100 Vai Alla torre Sfiora Sinistra Sporca e mosso Occhio Non esagerare qua E 6 Sinistra Sinistra 4 taglia mosso Per destra 5 salta Attenzione E al muro Destra 4 sporca Attenzione Per sinistra piena 150 Alla pianta Stai a destra Per il sinistra pieno E sinistra pieno mosso Salta Per destra pieno Molto mosso Può a destra pieno Molto mosso A 50 Destra 5 Taglia sporca Per sinistra 4 Lunga stringe Per il muro Per il muro Destra 4 Taglia sporca Aggancia Occhio qua che era molto sporca Aggancia Per sinistra pieno Attenzione Frena 50 salta 6 a destra E destra Non esagerare qua Per sinistra 5 Molta attenzione Sinistra 4 Lunga molto mosso Occhio Lo rimolla Per destra piena Per sinistra Per sinistra Taglia E destra 4 Chiude 3 Taglia Aggancia Chiude 3 Allo specchio Agganciala Per sinistra 3 Lunga lunga mosso Salta Per destra 4 Tieni Destra 4 Tieni eh E destra 4 Tieni 80 Intenta Sinistra 80 Molto mosso Molto mosso qua eh Sinistra Per subito ORENzo Detali Intenta Martina Entenso Per puppy Inserja